Avvicinamelo un po', è 500, ma giralo un po', giralo ancora, giralo tutto, piano piano, sto girando, portalo a te, portalo a te, ti voglio inquadrare anche te, avvicinalo, ecco, se no non ti sento, ecco, va giralo ora, che bellezza, un bacetto, eh, guarda che bello ragazzi, è un sogno, eh, non la notta posso prendere, ora ecco, fammi avvicinare, giralo ora.